da dove mi venne quest'amore sereno? Lo senti questo mio amore? Da dove? Regina della placida notte, da dove? Da dove mi venne? Così mi invoca Simeta l'incantatrice e fa sacrifici al tempio, folle di un amore mal riposto. E ci fu l'eroico figlio di Ariosto che venne a me, perché era pazzo d'amore e non sapeva dove scappare con la testa sulla terra. Ma era tutto un gioco. La strada è lunga e non ci sono osterie. E poi arrivò uno con le scarpacce infette, si fotografò sgalleggiante, insaccò sabbia e sassi e se ne tornò. Da me non venne nessuno. Da dove mi venne quest'amore nel petto, Selene? Rantola ancora Simeta. Furiosamente ci rotolammo nel letto, ma scomparve amore, preso dalla voglia di un ragazzo o di una ragazza, chissà. Da me non venne nessuno. Fu tutta una finta, si fotomontò e con gli effetti speciali andò su tutti i canali televisivi. La sabbia e il vento sul terreno rugoso hanno coperto l'impronta di Apollo, che è mio fratello, e io, Artemide, non me ne dolgo. Oh Selene, Selene, spingi i tuoi puledri alla mia casa, urla e piange sempre Simeta. Da 12 notti dormo sola, scomparso. È scomparso l'amante che bussa ad altre porte, ma brucia più del ferro infuocato la fiamma di Eros lontana. Nessuno venne da me. Da questa ghiacciata lontananza di mari e picchi alpini non guardo la televisione. Sono troppo occupata a girare la mia giornata tra caldo, freddo e lunamoti, a doppio filo legata alla terra, al mio pianeta. E tutti lì a domandarmi che faccio io, pallida luna in cielo, verecondo raggio, eccetera, eccetera. E invece ora sono io che domando, che fai tu terra, terra di misfatti e di torture, che fanno i tuoi pallidi terricoli infoiati e inverminati? Fanno crack, rubano sul ferro, sul cemento e poi qualcuno si impicca. Sono stanca di tanta petulanza e a chi mi tratta da ganza e m'appella con nomi di tenera amante, io dico: sono Ecate con tre teste, signora di enigmi ed incantesimi al centro dei crocicchi. Sono stanca della vostra arroganza. Sto al seguito della terra, che fu ricca di erbe, piante e animali, e io li aiuto a figliare, a prosperare, e non ci sto al gioco del massacro. Ah, la terra ne inventa di cose per non guardare a casa sua, per non vedere crolli e macerie, per non sentire Mugabe che fa il padrone e dice: questo paese è mio. E intanto si registrano 96.591 casi di colera.
Volete approdare alle mie prode per insidiarmi e assediarmi? Contate di alzare capannoni e baracche, sventrarmi, ficcarmi nella pancia scorie radioattive e rifiuti tossici. Eh no? Vi sollevo, come faccio con il mare, e vi risucchio tutti nel vuoto interplanetario. Sono Ecate, signora del buio e della notte eterna. Ti corteggio e sbeffeggio, immonda terra che non hai pietà, che ti sfoghi e piangi per cazzate e non vedi i morti di fame, gli appestati, gli scheletri ambulanti, i barconi dei migranti. Ti vedo, sono il tuo occhio satellitare e ti inseguo. Sono la tua telecamera, ti vedo infestata di pulci, mine e pidocchi, sbranata da banchieri e pescicani. Lontane, lontane tu e io, lontane dobbiamo restare. È nostro destino inseguirci, seguendo il nostro cammino. Libera luna, in libero cielo, e tu proteggi terra, gli orfanati e le partorienti, custodisci il grano, la vigna e l'ulivo, e io sarò ridente. Grazie.